Adesso ti insegno io un po' di rispetto spacciato che non sei altro E direi che con le buone o con le cattive imparerai le lezioni Resultuoso, campione dei miei stivali Avanti, corri, devi fare almeno cento giri del campo Almeno cento giri senza mai fermarti Fermatelo, fermatelo, fermatelo Fermatelo, fermatelo C'è qualcosa che non va a campione per uno come te? Questa dovrebbe essere una pazzecola, o no? Adesso ho capito, tu sei soltanto geloso di me